Buongiorno a tutti ragazzi, un benvenuti a tutti dal vostro Luca Taran. Come state ragazzi? Tutto bene? Oggi torneremo a parlare nuovamente di moduli, un modulo nuovo molto interessante, modificato perché non è il classico modulo che trovate diciamo di default nell'elenco dei moduli, ma è un modulo creato da me con delle istruzioni che lo fanno girare veramente bene. Io mi ci sto divertendo tanto, riesco a segnare tanti gol, pressa alto, quindi soprattutto se vi piace, quindi pressing e ripartenza veloce ragazzi è l'ideale, credetemi. Prima di andare avanti vi ricordo sempre dell'affiliazione di Amazon e di Gamivo, due piattaforme nella quale possiamo acquistare tutto ciò che desideriamo a dei prezzi veramente scontati. Amazon la conosciamo tutti passando dal link che trovate in descrizione, supportate semplicemente il canale, mentre Gamivo è una piattaforma videoludica nella quale appunto potete passare anche per andare lì, insomma anche per quella piattaforma nel link in descrizione. Inoltre avete diritto anche al codice sconto. Andiamo subito ragazzi a vedere praticamente il modulo, che è il seguente. Eccolo qui ragazzi, una difesa messa in questa maniera e non in maniera diciamo classica, messi in linea, ma messi in verticale stavolta. Perché sì ragazzi, perché ho notato che messo così si riesce a pressare di più e anche a chiudere molti più spazi. Infatti io credo che adesso nei prossimi moduli che andrò a fare comunque la difesa la lascerò impostata così, perché comunque mi dà molta più copertura. Poi chiaramente in campo i giocatori non staranno uno sopra l'altro, ma si metteranno comunque uno a fianco l'altro, però stanno comunque molto compatti, molto vicini, e di conseguenza diciamo che è difficile per gli avversari riuscire a poter trovare dei varchi. Abbino sempre doppio stile ragazzi, Beckenbauer e Nesta incontrista. Ragazzi, parametri mi raccomando: difensori veloci, grande difesa, velocità almeno sopra i 75-77 ragazzi. Beckenbauer è abbastanza veloce, poi ha comunque un bel body type, ecco, è però molto forte anche di testa, potete vedere c'ha 89, quindi riesce a difendersi molto bene. Nesta incontrista ragazzi lo stesso, come velocità è proprio diciamo al minimo indispensabile, però comunque ha una grande difesa che riesce a compensare e ad annullare magari quella non eccessiva velocità che può non avere, anche se comunque per un difensore centrale è buono 77, ecco. Quindi non abbiamo Nesta e Beckenbauer, va bene anche per dire un Van Dijk, o comunque da poco è uscito molto interessante quel Saliba, anche se non so esattamente che stile è, un Rudiger. Sono tutti giocatori ragazzi che vanno benissimo. Qui a destra ci metto Koundé, frontale extra, ma va benissimo anche eventualmente Costa Curta, che infatti me lo porto in panchina, o comunque un altro difensore centrale che vi piace, anche lui importante che abbia una bella difesa e una buona velocità. Importante ragazzi, a me piacciono i giocatori, come potete notare, veloci, non mi piacciono quelli stile forte fisicamente ma molto lento poi nei suoi movimenti, quindi quei giocatori non mi piacciono. Koundé frontale extra, quindi ripeto, questa è la carta, molto interessante. A sinistra invece ragazzi mettiamo un terzino offensivo, che poi vedremo le istruzioni individuali, e qui appunto vi faccio anche già una piccola anticipazione, perché comunque questo Jordi Alba, a differenza di qualcuno che non gli piace proprio, di qualcuno che mi ha chiesto ma come mai usi sempre Jordi Alba, ragazzi a me piace, ha una buona tecnica, una buona difesa, è velocissimo, quando sale crossa bene. Quindi ragazzi, sì, magari l'unica pecca che ha, ecco, è il salto, è piccoletto fisicamente, non ha un grande colpo di testa, quella forse è l'unica pecca che ha. Però ragazzi, io mi ci trovo bene, mi ha fatto anche qualche gol, perché quando scende poi talvolta, insomma, si trova con lo spazio libero per andare addirittura al tiro, e quindi a me piace molto. Poi ragazzi, mediano e centrocampista. Quindi mediano io sto mettendo attualmente un incontrista Vieira, perché secondo me ragazzi è numero uno, non ci sono
non ha molti rivali questo giocatore all'interno del gioco, quindi altri mediani che abbiano questa tipologia di carta, cioè ragazzi è veramente veramente forte. Va bene eventualmente anche un collante, sì, comunque va bene anche un collante, però preferisco un incontrista, nonostante poi magari gli dia l'istruzione, però preferisco comunque l'incontrista, e in particolar modo Vieira, ragazzi. Se non avessi Vieira probabilmente sì, giocherei con un Fabinho o come ho comunque un Gilberto Silva, però comunque in questo caso Vieira, ragazzi, fa la differenza. Modric, ho provato qui tanti stili in questo ruolo, però ragazzi vi posso dire che Modric secondo me, o comunque un tra le linee molto forte tecnicamente come lui, abbastanza veloce anche, e secondo me è proprio il ruolo ideale per poter sia difendere che anche offendere, quindi andare a fare gol, andare a cercare gli spazi della difesa avversaria. Poi vabbè, Modric, ragazzi, tecnica sopraffina, mette la palla un po' dove vuole. Tra l'altro Modric credo che ci abbiamo un po' tutti come giocatore, ma sono uscite anche diverse carte interessanti, per dire sia di Epic che di giocatori base. Çalhanoğlu, ecco uno fra tutti che mi viene in mente, Mkhitaryan, insomma anche un Barella, per dire, ci potrebbe star bene, sempre parlando di Inter, quindi ci sono diverse soluzioni, ecco. Però secondo me questo Modric è proprio il top. Va bene, potrebbe andare anche un regista creativo, però ragazzi, ripeto, secondo me il top comunque è tra le linee. Qui ragazzi un regista creativo, ho messo Digno perché comunque ho notato che anche rientrando, anche se non è il suo piede, ha un bel esterno a giro e quindi mi piace. Ragazzi, guardate che carta molto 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 interessante. Se non avete lui va bene anche un Neymar, tanto ragazzi Neymar ci hanno regalato a tutti, quindi ce l'abbiamo per forza. Shevchenko, un opportunista o barra giocatore chiave, va bene anche un giocatore chiave, sempre soliti parametri, buona finalizzazione, grande velocità, ragazzi, insomma le cose che guardiamo sempre, almeno di solito, in un attaccante. Qui invece una coppia, ragazzi, un po' particolare, perché particolare per modo di dire, ho cercato di applicare una regola del calcio che mi ricordo mi insegnavano appunto quando ero nella scuola calcio, quando mi parlavano degli attaccanti mi dicevano uno viene incontro, l'altro scatta in avanti. Perché? Perché comunque uno venendo incontro dà lo scarico e l'appoggio al compagno, e l'altro scatta in avanti invece comunque crea lo spazio perché il compagno che va incontro riceva la palla, perché chiaramente i difensori seguiranno quello che sta scattando in avanti e quindi crea un po' di confusione. Questo è un po', ecco, questo tipo di schema. Neymar che ci viene incontro per ricevere la palla e quindi cercare di giocare, invece Mbappé che si butta in avanti e magari se la fa pure dare bene per andare direttamente lui in porta, e quindi far finta che Neymar praticamente in questo caso non abbia partecipato all'azione in maniera attiva, ecco, se non con un movimento e basta. Quindi molto molto interessante come modulo. Va bene eventualmente anche due opportunisti, un regista creativo e un opportunista, va bene un po' tutto. Poi ragazzi chiaramente dipende sempre come noi ci troviamo nel gestire un determinato modulo, un determinato giocatore. Io ad esempio ci sono dei giocatori che, ragazzi, a prescindere da che modulo utilizzo non levo. Perché? Perché comunque mi piacciono molto come si muovono, come giocano, e quindi li trovo perfetti per ogni modulo. Poi chiaramente questi sono discorsi molto soggettivi, non si possono fare dei video tutorial su come fare, perché alla fine ognuno di noi gioca con le proprie mani, gioca in maniera propria e quindi di conseguenza sceglie i giocatori che secondo lui sono quelli più adatti. Istruzioni individuali, ragazzi, invece sono le seguenti. Il difensivo su Jordi Alba, che talvolta io levo pure anche se voglio un po' più di spinta sulla fascia. Difensivo a Vieira, il famoso mediano incontrista, ragazzi, che quindi se non li mettiamo al difensivo se ne andrebbe in giro per il campo. E contropiede invece, ragazzi, è l'unica punta che è Mbappé, o meglio
l'unica punta opportunista, perché abbiamo anche l'altra che è una punta, però è un attaccante di rientro, in modo tale appunto che stia sempre lì, che non tenda a rientrare, perché già ci pensa Neymar a rientrare, lui invece deve stare lì e andare in profondità, quindi questo è quello che ci interessa da Mbappé, anche perché in questa circostanza, diciamo, si creano tante triangolazioni importanti, anche perché come potete vedere c'è una parte, diciamo, di squadra che è più al palleggio, quindi Ronaldinho, Modric, mentre l'altra è più profondità, quindi Modric, Shevchenko, Mbappé, cioè Neymar ad esempio è uno che quando scende chiaramente a prendere la palla più verso il centrocampo, è ovvio che comunque comunicherà con Modric, con Ronaldinho, quindi si crea sia diciamo palleggio che comunque profondità. I pro di questo modulo, ragazzi, sono il pressing alto, sono le ripartenze veloci con tanti uomini in attacco, quindi ragazzi, se siamo bravi, ecco, a ripartire, questo è un modulo che fa veramente il nostro caso. A centrocampo, ragazzi, piccolo consiglio: cerchiamo fino alla fine di non far uscire i difensori, ma di giocare il più possibile con i nostri centrocampisti. È per quello infatti che ho detto mettiamo il difensivo a Vieira, perché altrimenti già comunque Pirlo tenderà un pochino di più a salire. Se sale anche Vieira, buonanotte ragazzi, diventa poi attacco contro difesa e rischia che prendiamo gol, quindi meglio comunque un uomo in più che un uomo in meno in questo caso in difesa. Quindi ragazzi, come detto, è un modulo molto adattabile un po' a tanti schemi di gioco, perché comunque ci permette di offendere, di ripartire veloci, di riconquistare palla alti. Unica piccola pecca è ecco, magari stiamo attenti in difesa, perché rischia che poi se no siamo troppo sbilanciati e prendiamo imbucate una dietro l'altra in difesa. Adesso ragazzi spetta a voi farmi sapere cosa ne pensate, mi raccomando, io vi aspetto appunto nei commenti per sentire la vostra opinione. Vi saluto, alla prossima dal vostro Luca Taran, ciao!